Riesci sempre a riconoscere il momento in cui il mare è diventato parte di te. Ti cattura con il suo incanto, ti affascina e anche se non te ne accorgi, ispira ogni cosa che fai. Ti incoraggia, ti spinge a immaginare avventure, inventare progetti, trovare nuovi modi per avvicinarti. Riesci sempre a capire quando il mare chiama.